Io. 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 Ho un progetto. Grazie ai fondi europei ho creato qualcosa di nuovo. Qualcosa di innovativo e creativo. Che migliorerà la vita delle persone intorno a me. Grazie ai fondi europei ho scommesso sulla mia terra e sulla sua tradizione. Ho valorizzato la sua bellezza. Ho cercato di renderla più sicura. Ho guardato al futuro. Grazie ai fondi europei ho ideato. Ho progettato. Ho costruito. Ho creato. Ho innovato. Ed è per questo che io, io investo qui. Grazie. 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 Grazie.